ciao amici miei oggi impareremo insieme alcune nuove parole in inglese impariamo l'inglese con simone ripetete dopo di me cane dog gatto cat maiale pig uccello bird aereo plane barca boat bici bike auto car banana banana torta cake gelato ice cream mela apple zaino school bag scuola school libro book penna pen cappello hat cappotto coat maglione sweater dottore doctor contadino farmer meccanico mechanic letto bed finestra window porta door casa house sandwich che buffo è la stessa parola in inglese sandwich avete visto è divertente parlare in inglese allora a presto amici miei ciao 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 ciao